Buongiorno a tutti, oggi volevo mostrarvi come creare una macchina nel cloud di Amazon AWS. Il servizio si chiama EC2, che è questo. Si parte da avvia istanza e da qui si possono selezionare tutte le immagini che ci sono eh, sul, su Amazon e sul marketplace e quelle della community. Ci sono quelle free e quelle a pagamento. Attenzione che a volte si fa molta fatica a trovare le versioni free. Quelle di Amazon sono free. Se ad esempio noi volessimo installare una CentOS 8, ne escono 61 nel marketplace e 2632 nella community. Vediamo quelle del marketplace. La prima che esce mi dice che è abilitata al piano gratuito, quello di un anno per i nuovi registrati. Se clicco su More Info, se vado a vedere il dettaglio nella pagina del marketplace, vedrò che questa immagine qui ha un costo e qui ci sono tutti i dettagli in base al tipo di hardware dove la si andrà ad installare. Ad esempio questa macchina attualmente il costo è uguale su tutte, vedo. Costa 80 dollari l'anno questa immagine. È chiaro che c'è l'assistenza e gli aggiornamenti. Allora, torniamo indietro. Se volessimo cercare una CentOS gratuita, dovremmo cercarla tra la community. Vediamo se la troviamo. CentOS 108, esce un po' di tutto. Come vedete è un casino. È un casino perché anche il filtro. Allora, io come faccio di solito? Il buon Google mi aiuta. 100, vediamo se è questo. Sì. Ok, qui ci sono tutte le immagini 100 originali, gratuite con tutti i nomi. Dovremo vedere in che regione la si va a installare, ogni regione avrà il suo nome. Noi qui siamo su Francoforte. Francoforte è una cosa importante che prima di iniziare tutto bisogna selezionare la regione. Adesso c'è anche Milano, la facciamo la prova su Milano, dai, che non l'ho mai fatta. Ok, siamo su Milano, che è la regione, facendo così me lo dice, EU South 1, EU South 1, eccola qua. Quindi l'immagine è questa. La copiamo e la mettiamo nella ricerca. Eccola qua. AMI 048 e finale, 048 e finale. Infatti non ha nessun riferimento a marketplace o a costi. La selezioniamo, selezioniamo il piano, ovvero la tipologia di macchina, usiamo il piano gratuito, configurazioni, qui lasciamo tutto invariato, CPU option chiaramente non posso toccare niente perché è già stata selezionata la macchina. Questo qui serve per proteggere da un'accidentale cancellazione. Poi consiglio sempre di inserirlo. C'era quello dell'impostazione dell'IP statico, eccolo qua.
che la macchina viene assegnata a un IP statico che varia ad ogni volta che la si accende. Se si vuole, che poi bisogna abilitarlo qui, se si vuole poi in un successivo momento avere un IP statico personale, bisognerà usare l'Elastic IP. Comunque per avere un IP statico assegnato al momento dell'accensione bisogna abilitare questo parametro. Storage 10 giga, questo qui è ancora quello del piano free. Andiamo avanti, i tag adesso non ci interessano. Dice se voglio usare un nuovo security group o crearne uno nuovo, gliene faccio creare uno nuovo con delle regole che posso aggiungere. With the default mette la porta 22, mettiamogli anche un HTTP per fare la prova che ci installeremo magari install admin l'HTTPS e l'HTTP. Ok, ok, andiamo avanti. Queste qui sono le chiavi per accedere in SSH. Ne creiamo una nuova, la chiamiamo AWS test. Bisogna scaricarsela sul computer e custodirla come se fossero le chiavi della cassaforte, perché altrimenti non potremo più accedere alla macchina. Ok, è partito il processo di creazione, adesso in running, stoppiamo il video e ci rivediamo tra poco. Rieccoci qui, la macchina è creata, è in running. Questo qui è l'IP statico creato. Se vogliamo vedere maggiori informazioni le possiamo leggere qui. Monitor, c'è un po' di tutto. Allora, adesso se volessimo accedere alla macchina dovremmo accedere in SSH con la chiave che abbiamo precedentemente scaricato a questi IP come utente CentOS, perché di default le immagini delle macchine delle CentOS su Amazon hanno l'utente CentOS di default. Apriamo una console, io ho già preparato la stringa, quindi bisogna fare ssh-i, la chiave scaricata, il nome dell'utente, la chiocciola e l'IP della macchina. Ok, diciamo yes. Ok, mi dice di cambiare i permessi a fede della chiave. Ok, perfetto, siamo dentro. Qui se facciamo un top vedremo che la macchina è viva. La memoria è 790. Ok, a questo punto possiamo fare un nuovo yum update. Bisogna essere root, quindi o si fa sudo update o sudo su che diventiamo root, così siamo pronti per i prossimi comandi. Diciamo sì, tanto che fa l'aggiornamento. Io sono andato sulla pagina di VirtualMin a leggermi le istruzioni di come installare. Lo scaricheremo col Vuget e faremo un install. Ok, dovremo installare, siccome questa è una versione base, probabilmente sia il Vuget che il Perl per poter far partire lo script di installazione.
Chiaramente questa è una macchina base, ha poca RAM e quindi usciranno dei warning perché VirtualMin ha bisogno almeno di 2 giga di RAM se non sbaglio per girare bene. Adesso tenteremo di installarla lo stesso. Dovremmo riuscire a farla girare. Ok, bisognerà dargli. Ok, adesso facciamo l'install, probabilmente darà l'errore, la mancanza di perla. Infatti, perla non found. Interrompiamo, installiamo perla. Dovremo anche disattivare se Linux, altrimenti probabilmente non riusciremo ad accedere alla macchina. Allora rifacciamo l'installazione. Yes. Adesso usciranno i warning dalla memoria. Infatti, qui mi dice memory è 1500, che una completa installazione non è possibile. Infatti lui ha bisogno almeno di 2 giga. Sono un casino di warning perché la macchina è troppo piccola. Il, il setup di installazione è automatico, non dovremo fare nulla, è ben fatto. Dicevo, dopo dovremo disabilitare il se Linux. Una cosa importante che non vi ho detto è che prima di fare l'installazione dovremo installare eh, il dominio della macchina, perché altrimenti non riusciamo a accedere, almeno il dominio principale della macchina. Adesso di default Amazon assegna alla macchina il nome del DNS e a noi andrà bene perché se lo copiamo, lo mettiamo nel browser, aggiungere il sito ovviamente. Nelle rule, dov'è che sono? Qui, security group, in- inbound questi, infatti non c'è la porta 10.000, lo aggiungiamo, quindi mettiamo prova Linux, così mi ricordo. Modifichiamo le regole, ci aggiungiamo una regola personalizzata 10.000 ovunque. Ok, allora adesso dobbiamo mettere il setting forza 0 per disabilitare il se Linux e editare il file di config di se Linux in modo che al riavvio successivo il se Linux sia
disattivato. Bisogna inserire disable nella riga dove c'è scritto se Linux, salvare. Ok, ora possiamo loggarci al webmin mettendo dopo l'IP la porta 10.000. L'IP è questo qui preso dalla console di Amazon in HTTPS. Eventualmente i vari errori di certificato che usciranno vanno ignorati. Adesso però bisogna impostare la password a root perché essendoci logati alla console come CentOS e col certificato noi la password di root non la sappiamo, quindi dobbiamo impostarla ed inserirla per effettuare il login come root alla macchina. Ok, adesso ci sono un po' di wizard di configurazione. Lasciamo tutto no perché la macchina ha poca RAM, quindi non possiamo abilitare nulla su questa macchina dei test. Adesso giusto per farvi vedere un attimino cos'è virtualmin e webmin. Next, next, next. Arriviamo al finish. Qui se si vuole, questa è la password di root di MySQL, mettiamola una semplice, tanto serve solo per questo test, per la macchina la spingo. Ovviamente bisogna inserire una password robusta qua. Small system. Facciamo sempre next. Che bisogna mettere lo skip check perché non siamo loggati con lo name. Il salvataggio delle password per quando si creano i virtual host, meglio che siano criptati. Qui se i virtual host creati di default devono aver abilitato l'SSL e mettiamo no. Adesso per i test, qui se si vuole creare il dominio, vabbè, Amazon ha già creato quello, lo lasciamo. Ok, finito. Adesso vediamo un po' di cosine del pannello di virtualmin e webmin. Quindi aggiungere virtual host, quelli chiamano virtual server, aggiungere email, gruppi, cioè si può fare un po' di tutto. Oppure andare nel webmin e gestire proprio il server. Quindi abbiamo nel system, avremo la possibilità di accendere e spegnere il server, cambiare le password degli utenti, gestire il disco, il file system, un bel po' di roba, un bel po' di roba. Vedere i log di sistema, vediamo i server, vedere lo stato di Apache. Una cosa che non vi ho detto è che non abbiamo installato a mano Apache, PHP, MySQL, cioè ha fatto tutto virtual admin.
il Postfit l'ha installato lui, l'FTP l'ha installato lui, non abbiamo fatto nulla, ha fatto tutto lui. Eh, Questo qui è Apache. Adesso c'è solo VirtualHost, le statistiche, Davecot per l'IMAP POP3, Postfix, con tutte le sue configurazioni, c'è da divertirsi. Quindi si può fare tutto da qui senza andare in riga di comando. FTP, Spam Assassin, SSH, Router, configurazione di PHP, i moduli PHP, questo qui è l'HT-Access che lui genera automaticamente per proteggere le directory, stato del server, qui per fare dell'upload e del download, il networking, il monitor di banda, il fin to ban, configurazione del firewall. Firewall D non è running perché ci sarà attivo l'altro firewall, Linux firewall, l'IP table infatti. Poi hardware, le partizioni, il time, è un po' lento perché mi manca RAM. Ok, avete visto anche che prima il PHP non mi switchava. Vediamo, ci ritorniamo nei moduli che prima non uscivano, eccoli qua. Qui si possono disinstallare i moduli o installare nuovi moduli. C'è anche un file manager, disable and delete, disable virtual server, services, configurazione dei siti, configurazione di PHP, le variabili, perché per ogni dominio avranno la sua configurazione. Si possono creare gli account dei clienti. Ok, dai, per oggi direi che, avendo visto virtualmin e webmin, chiudiamo qua. Mettete qui sotto nei commenti se questi video vi piacciono, magari tentiamo di fare qualcos'altro qui nel cloud di Amazon per scoprire un po' di varie possibilità. Ciao a tutti!